E bella a tutti, avventurieri, bentornati e bentornati in questo nuovissimo video. Oggi, avventurieri, siamo su GTA 5 di ritorno, sulla modalità di modalità competizione nuova, scia mortale settima, scusate. Per chi non la sa, perché io l'ho già fatto 2 volte o 3, non mi ricordo. L'avevo già fatta, è una specie di Street io, una figata assurda. Se si avvia la sessione vi mostrerò la modalità. Vediamo se va. Mi sa, avventuriero che si è buggata. Ok, no, va, ok. Allora, facciamola, divertiamoci. Oh, siamo in 4. Poi magari eravamo in 2. Vabbè, bug o cose strane è successo. Vabbè, dai. Adesso vedete che figata assurda. Secondo me GTA piano piano sta migliorando. Piano piano. È sempre bello, bellissimo. Per me è sempre stato un bellissimo gioco. Ma lo stanno migliorando con queste modalità competizione strane. Adesso lo vedrete. Se volete un video che come farsi tanti soldi su questa modalità competizione, scrivetemi sui commenti. No, lasciatemi 3 like, dai. Dopo questo video vi mostrerò come farsi tanti soldi. Bello anche felate coso. Allora, è come Split io, è una figata assurda. E per chi non sa cos'è Split io, è così. No vabbè, tutti 3 siamo morti da soli. Ma dettagli, va bene, dai. L'obiettivo è vincere. Ho $59.000, quindi si fa tanto. Più o meno se la fate con un amico vi fate il vincitore 59.000, 60.000. Il perdente 32.000, 24.000, non mi ricordo, dipende anche. Vabbè, col tutorial che vi porterò, se vi porterò un tutorial, vedrete. Come farsi molti big money. Ma l'unica pecca di questa modalità, adesso si prendono tanti soldi. Più avanti no, perché sono i soldi doppi, quindi non so se quel video se lo porterò come dire, a parte che ho fatto una doppia adesso, appena adesso, a dettaglio. Non so se quel video è utile più avanti o è inutile, secondo me è sempre utile, perché se vuoi far male. E se no vuoi morire come un coglione come me. Avventurieri. Questa modalità competizione è veramente bella. Mi piace un casino, ma non so se la giocherò anche più avanti. Cazzarola. Adesso cerco di impegnarmi un po' di più per non fare tante morti. Sì, credici. Io sono... Ecco, l'ho appena detto. Adesso vedete qua come mi incazzo, li raggiungerò tutti. Allora, facciamo come faccio sempre io quando comincio a perdere male. Ho 2 vite, quindi 2 volte 2 tentativi o muoio, o è finita per me. Quante vite c'ho? Una vita, avventurieri. Quindi vedremo se vinceremo o perderemo. Ok, fatto fuori uno. No, è bravo, so giocare. Sto l'ho perso. Sì. 2 tentativi. No, non ci abbiamo perso. Peccato, vai, muori! Ok, ucciso. No. Dovrei ucciderli tutti e 2 in 10 secondi, secondo me ce la faccio. No, che è morto! Ok, no, non sono morto. Sì, sono morto. Peccato, ho vinto ieri. Peccato. Adesso? Che succede? Perso? Sì. Caspita. Dai, dobbiamo vincere. Quanto ho guadagnato? 8.000, ok. E consigliatemi per le prossime modalità competizioni che usciranno nuove se
tipo fare un round e portarvi la seconda scia mortale, faccio presente, faccio come esempio, come modalità, o portarvi tutta la partita, piano piano ogni video, portarne una. Ditemi voi, perché ho intenzione di portarle tutte io. Questo video va così, prossimi ditemi voi. Oh. Non so, adesso mi impegno come prima, vedete comunque. Dai, che lo prendo! Sì! Troppo forte. Dai! Sono rango 17, un po' giocato. Ho $346.000, più tutti questi che prenderò, che saranno tanti, sicuro. Adesso vi sto mostrando la seconda parte del video di quello là, delle modalità di farming, ma in realtà ve la mostrerò meglio in quel video dedicato, se uscirà, e se lascerete 3 like. Fregato! Ve l'avevo detto prima, ho vinto ieri. No! Cazzo. Obiettivo, eliminare i viola. No. Non voglio... Oh, ok, un altro obiettivo per questo video. Non fare la morte. E vincere con 6 vite. Dai. Tanti obiettivi che rendono più bella la cosa. Allora. Non ci saranno tagli? Sì, proprio. In realtà ho fatto tanti tagli, ma questi sono soltanto dettagli. Perché è molto bella la modalità. Ah, quitato, scasso. Dai! Dai, vinto io! Niente, obiettivo fallito. Questo round. Peccato. No, forse ci saranno un po' di tagli perché, come dire, se dura troppo i video ci saranno tagli. Non so su cosa, ma ci sono. Ok, dai. Sempre il solito obiettivo da sconfiggere: viola e rosa, non so cos'è. Oh mio Dio. Vediamo. Ah, grande verde. No, il verde non è morto. No! Ecco. E ricominciamo. 4, 3, 2. 4, 3, 2. Caspita. Stanno recuperando? Ok, no. Scherzavo. L'unico che mi sta recuperando è verde. Dai che lo sconfiggiamo. No. Dai, usiamo prendiamo il turbino. Quanto faccio schifo. E mi sono anche suicidato. Peccato. Fallito anche il secondo obiettivo. Va bene, dai. Adesso vediamo quanti big money mi dà. Ah. Perché? What the fuck? Si è buggato mentre ieri, perché prima mi ha dato 16.000. Si sono buggati i soldi? Vediamo. Sì. Oh. Vabbè, ho vinto io, ricordatevi di lasciare un like se il video vi è piaciuto, ricordatevi di lasciare 3 like se volete il tutorial, e ci becchiamo in un prossimo video. Peccato delle fail. No, meglio perché a me non vi mostro tutorial, vi mostro quanti big money faccio. Vabbè dai, ci vediamo in un prossimo video.